Non è vero di nessuno, sono l'unico che sta facendo casino. Ti ho solo chiesto, puoi farlo? Porca troia! Grazie Alex! Grazie Alex! Bravo Alex! Grazie! Devi pure insultarmi adesso! Alex! Adesso mi devi pure rompere le scatole! Grazie! Non so se è normale sta cosa eh! Alex! Si fermo! Alex! Bravo Alex! Buro!